L'incidente è drammatico. Nel giorno di Pasqua la morte immediata della figlia che portava in grembo al quinto mese di gravidanza e che avrebbe dovuto nascere tra agosto e settembre e avrebbe dovuto chiamarsi Amélie. E poi la sua morte, quella di Valentina avvenuta in ospedale qualche giorno più tardi. Alla fine non ce l'ha fatta, lasciando nel dolore e nella disperazione una famiglia che non riesce ovviamente ad accettare che la propria amata figlia sia scomparsa tragicamente alla soglia dei 33 anni che avrebbe compiuto fra un mese. Così come a breve avrebbe dovuto anche sposarsi con Giulio, il suo fidanzato e padre di sua figlia, e per un piano tremendo del destino anche colui che era alla guida dell'auto in quel fatidico momento quando c'è stato l'incidente in corso Stati Uniti a Padova che ha stravolto la vita di 3 famiglie, quella di Valentina, quella di Giulio e quella che Valentina e Giulio insieme avrebbero iniziato a costruire. Non c'era Giulio all'ultimo saluto ai funerali tenutisi nel Duomo di Tarcento. Si è scusato subito dopo la tragedia, ha spiegato che amerà Valentina per sempre, ma è difficile da accettare un incidente stradale del genere. Non c'era Giulio, non se l'è sentita, ovviamente, o forse non voleva distogliere l'attenzione da un momento solenne come quello del saluto di Valentina. Non c'era, ma era presente la sera del venerdì precedente al rosario che ha preceduto appunto i funerali toccanti, in cui si è descritta una ragazza solare, felice e gioiosa, che se n'è andata troppo presto. Ricordi, pianti strazianti, scene che ben dimostrano l'amore che Valentina sapeva dare e sapeva generare e di conseguenza ricevere. Dal Friuli si era trasferita nella provincia di Padova, ora abita in cielo, la sua casa per sempre. Per salutarla basterà alzare lo sguardo.